terminata la blusa, l'ho leggermente vaporizzata, naturalmente come vi ricordo sempre di vaporizzare con un panno umido e non appoggiando il ferro, ma bensì solo spruzzando il vapore. Eccola terminata, è molto molto semplice, però ha un bel effetto. È quel capo che bisogna tenere nell'armadio per una qualsiasi occasione. Io l'ho lasciata così con la mezza manica, proprio perché mi piace doverla indossare con un abito, con una canotta sopra un pantalone, quindi ho lasciato la mezza manica. La particolarità dell'inizio, che non sono le solite catenelle, e lo stesso bordino l'ho lavorato alla fine. È una bella canotta maglietta affiancata. È un bel color oro, è un bell'oro, anche se purtroppo mi dispiace, ma con la luce non si vede particolarmente bene. Spero che vi piaccia e che me lo facciate sapere. Grazie, alla prossima. Per la realizzazione di questa blusa ho utilizzato un filato della Mondial oro. È un 92% acrilico, 8% poliestere, 100 grammi sono 250 metri, può essere lavorato con l'uncinetto e ferri del 4 e 5. Io ho utilizzato questo color oro che diciamo, dal video non si vede molto bene, però è un oro molto delicato, con la luce sembra molto più carico. Io ho acquistato questo filato nella merceria di Giuseppe Coleti. Realizzare questa magliettina è molto semplice. Io, scusatemi, anche se non vi so far molto bene i disegni, dobbiamo prendere la circonferenza qui del sottocollo, dobbiamo prendere questa circonferenza qui. Io per una taglia 46-48, quindi per una 46-48 lavorerò su centimetri 65. Siccome il punto che utilizzerò è un multiplo di 2, sarà molto semplice potersi regolare, perché dovete avviare, vi farò vedere, eh, diciamo, i centimetri che servono per la circonferenza. Io inizierò a lavorare prima con l'uncinetto del numero 4 e poi andrò a lavorare con l'uncinetto del numero 5. Una cosa che non vi ho detto, scusatemi, è un top down. Io non iniziamo con la solita catenella per la lavorazione, per diciamo la catenella per raggiungere i centimetri che ci servono, ma bensì andiamo a lavorare su un'unica catenella. Quindi cappietto, tiro e ho la prima catenella. Vado a lavorarmi 3 catenelle, una, 2, 3, che saranno la nostra prima maglia alta. Poi vado a lavorare una seconda maglia alta nella stessa catenella di base, lavoro la maglia alta ma non la chiudo. Quindi 1 e 2, ma non chiudo la maglia alta. Nella stessa catenella di base vado a lavorarmi una terza maglia alta. 1, 2. Adesso sull'uncinetto mi trovo 3 maglie alte che chiuderò tutte insieme. Così. Stringete, adesso potete stringere il cappietto. Lavoro una catenella per mantenere ben ferme le 3 maglie alte. Continuo. 1, 2, 3 catenelle che sono la nostra prima maglia alta. Nella stessa catenella di base dove abbiamo chiuso le
3 maglie alte precedenti, lavoro una seconda maglia alta, quindi 1, 2, ho lavorato la seconda maglia alta ma non l'ho chiusa, lavoro una terza maglia alta, 1, 2, mi ritrovo con 3 maglie alte sull'uncinetto, filo e chiudo tutte e tre le maglie alte. Nuovamente una catenella per stringere bene la chiusura delle maglie alte e procedo. 1, 2, 3 catenelle, maglia alta, e non la chiudo, lavoro una terza maglia alta, 1 e 2, mi ritrovo nuovamente con le 3 maglie alte sull'uncinetto, filo e chiudo, catenella per stringere bene la chiusura. In questo modo e procedo lavorando 3 maglie alte lavorate e poi chiuse insieme con la catenella che stringe bene le maglie per tutta la lunghezza che vi serve per lo scollo, per il sottocollo. Questa è la circonferenza che voi dovete prendere e dovrete lavorare in questo modo sino a raggiungerla. Io ho terminato e ho lavorato i miei 65 centimetri. Adesso devo chiudere. Cosa faccio? Giro leggermente il lavoro, diciamo sul rovescio, vado a prendere la punta estrema, nella prima catenella di base mi vado a chiudere il lavoro con una maglia bassissima. In questo modo. Adesso che cosa faccio? Con una maglia bassissima vado al centro, qui vado al centro della maglia alta, quindi cammino con una maglia bassissima e mi ritrovo al centro della maglia in questo modo e lavoro una, 2, 3 catenelle che sono la nostra prima maglia alta, poi lavoro una catenella di separazione e vado a lavorare una nuova maglia alta qui nello spazio tra le due maglie alte che abbiamo lavorato in questo modo. Poi lavoro una, 2, 3 catenelle, salto un gruppo di maglie alte e vado a lavorare nello spazio tra le maglie alte. Qui mi vado a lavorare nuovamente una maglia alta, una catenella ed una maglia alta, 3 catenelle, 1, 2, 3, salto un gruppo di maglie alte e vado a lavorare spostando le maglie alte così, la maglia alta, la catenella di separazione e la maglia alta e procedete in questo modo per tutto il giro. Chiudo il giro con una maglia bassissima sopra la prima catenella della prima maglia alta in questo modo e cambio uncinetto. Dal numero 4 passo a lavorare con il numero 5. Sempre con una maglia bassissima raggiungo il centro dell'arco di una catenella in questo modo, poi lavoro una, 2, 3 catenelle che sono la nostra prima maglia alta, poi lavoro una seconda maglia alta e non la chiudo, una terza maglia alta, non la chiudo e poi chiudo le 3 maglie alte insieme, lavoro una catenella per stringere bene il lavoro, una,
2 catenelle e vado a lavorare una maglia bassa al centro della chiusura delle 3 maglie alte, così. Poi lavoro una, 2, 3 catenelle e vado a lavorare al centro delle 3 maglie alte, delle 3 catenelle, scusatemi, una maglia bassa, 1, 2, 3 catenelle e ripeto, nell'arco di una catenella lavoro 3 maglie alte lavorate e non chiuse e poi chiuse insieme, 3 maglie alte, chiudo insieme, la catenella per stringere e mantenerle ben ferme, una, 2 catenelle, maglia bassa al centro della chiusura delle 3 maglie alte. In questo modo, 1, 2, 3 catenelle e continuo così per tutto il giro. Termino il giro chiudendo con una maglia bassissima al centro della chiusura delle 3 maglie alte. Poi con una maglia bassissima vado nell'arco di 2 catenelle e lavoro 1, 2, 3 catenelle che sono la nostra prima maglia alta, poi lavoro una catenella e vado a lavorare una maglia alta, una catenella ed una maglia alta. Adesso vi faccio vedere. Io mi trovo con 20 gruppi di 3 maglie alte chiuse insieme e li suddivido per creare il davanti, il dietro e le spalle. Quindi metterò 6 motivi per il davanti, 6 motivi per il dietro e 4 motivi per le spalle. Quindi procedo, ho lavorato il primo gruppo, lavoro 3 catenelle, 1, 2, 3, vado nel secondo arco di 2 catenelle, lavoro una maglia alta, una catenella ed una maglia alta, poi lavoro 1, 2, 3 catenelle e lavoro l'arco successivo, maglia alta, catenella, maglia alta, 1, 2, 3 catenelle e lavoro l'arco successivo, maglia alta, catenella, maglia alta. Quindi abbiamo lavorato sino adesso 4 gruppi, 1, 2, 3 catenelle, vado a lavorarmi l'arco successivo che è il quinto arco, 3 catenelle, 1, 2, 3 e nel sesto arco di 2 catenelle lavoro nuovamente una maglia alta, una catenella, una maglia alta, una catenella, una maglia alta. In questo modo iniziamo ad aumentare per creare gli angoli. Poi lavoriamo 1, 2, 3 catenelle, nell'arco successivo lavoriamo nuovamente una maglia alta, una catenella, una maglia alta, una catenella ed una maglia alta. Quindi questo sarà il nostro primo angolo. Poi procedo con 1, 2, 3 catenelle, arco successivo, maglia alta, una catenella, maglia alta. Adesso dobbiamo creare la spalla, quindi 1, 2, 3 catenelle, arco successivo, lavoro maglia alta, una catenella, maglia alta. Abbiamo lavorato 3 gruppi, andiamo a lavorare il quarto arco, 1, 2, 3 catenelle. Nel quarto arco lavoriamo nuovamente maglia alta, una catenella,
maglia alta, una catenella, maglia alta. Lavoriamo 1, 2, 3 catenelle. Nel gruppo successivo lavoreremo nuovamente le 3 maglie alte separate da una catenella. Quindi lavoro una prima maglia alta, una catenella, la seconda maglia alta, una catenella, la terza maglia alta, 1, 2, 3 catenelle. Adesso mi devo lavorare 5 gruppi per creare il dietro del lavoro, quindi lavoro nell'arco di 2 catenelle, lavoro maglia alta, una catenella, maglia alta, poi 3 catenelle, 1, 2, 3, ripetiamo maglia alta, catenella, maglia alta, 1, 2, 3, vado nell'arco successivo e lavoro maglia alta, catenella, maglia alta, 1, 2, 3 catenelle, arco successivo, maglia alta, catenella, maglia alta, ed abbiamo lavorato 1, 2, 3, 4, 5, 3 catenelle, 1, 2, 3 catenelle. Nell'arco successivo lavoreremo di nuovo le 3 maglie alte separate da una catenella, una, 2, catenella, la terza maglia alta, 1, 2, 3 catenelle di separazione. Nell'arco successivo lavoreremo di nuovo 3 maglie alte separate da una catenella. Quindi nell'arco successivo andiamo a lavorare la prima maglia alta, una catenella, la seconda maglia alta, una catenella, la terza maglia alta, 1, 2, 3 catenelle di separazione, e andiamo a lavorare i successivi archi di 2 catenelle con una maglia alta, una catenella, una maglia alta, 3 catenelle, 1, 2, 3, maglia alta, catenella, maglia alta, 1, 2, 3 catenelle. Nell'arco successivo andiamo a lavorare nuovamente maglia alta, una catenella, maglia alta, una catenella, maglia alta, in questo modo, e ci ritroviamo alla fine del giro. Quindi lavoro 1, 2, 3 catenelle e vado a chiudere sopra la prima catenella della prima maglia alta con una maglia bassissima e chiudo, e vi faccio vedere che abbiamo iniziato col creare il davanti, gli angoli. Questi sono gli angoli che poi pian piano aumenteranno e quindi si allargherà il lavoro. Quindi ci troviamo con 6 motivi sul davanti, 6 motivi sul dietro e 4 motivi, vi faccio vedere, e 4 motivi sulle spalle. Adesso procediamo lavorando con una maglia bassissima, andiamo nel primo arco di una catenella, termino il giro con una maglia bassissima sopra la prima catenella della prima maglia alta. Con una maglia bassissima entro nel primo arco di una catenella, poi lavoro
una, 2, 3 catenelle che sono la nostra prima maglia alta e lavoro una maglia alta e non la chiudo, una seconda maglia alta e non la chiudo e poi chiudo tutte e tre le maglie alte insieme. Poi lavoro una catenella per stringere, lavoro una, 2 catenelle e vado a lavorare una maglia bassa sopra le 3 maglie alte chiuse insieme, in questo modo. Poi lavoro una, 2, 3 catenelle, vado a lavorare una maglia alta sopra la terza maglia alta del gruppo di 3, così. Poi lavoro una, 2, 3 catenelle, vado nel successivo arco di 3 catenelle e lavoro la maglia bassa, una, 2, 3 catenelle, nel successivo arco di una catenella lavoro le 3 maglie alte lavorate e poi chiuse insieme, quindi una, 2, 3, chiudo le maglie alte, la catenella, 2 catenelle e vado a lavorare la maglia bassa sulla chiusura delle 3 maglie alte. Poi lavoro una, 2, 3 catenelle, maglia bassa nell'arco successivo e procedo così fino a raggiungere l'inizio del successivo angolo. Raggiunto il successivo gruppo di 3 maglie alte separate da una catenella, lavoro le 3 catenelle, una maglia alta sopra la maglia alta, 3 catenelle, 1, 2, 3, vado nell'arco successivo di una catenella e mi vado a lavorare le 3 maglie alte chiuse insieme, 1, 2 e 3. Chiudo insieme la catenella, 2 catenelle e la maglia bassa sopra la chiusura delle 3 maglie alte. Poi lavoro 1, 2, 3 catenelle, vado a lavorarmi la maglia bassa nell'arco delle 3 catenelle, 1, 2, 3 catenelle, poi nel primo arco di una catenella vado a lavorarmi le 3 maglie alte, 1, 2 e 3, chiudo insieme la catenella per stringere, le 2 catenelle e la maglia bassa sopra le 3 maglie alte chiuse, poi 1, 2, 3 catenelle e vado a lavorarmi una maglia alta sopra la terza maglia alta delle 3, 1, 2, 3 catenelle, maglia bassa, 3 catenelle e nel successivo arco di una catenella vado a lavorarmi le 3 maglie alte, quindi 1, 2 e 3, chiudo la catenella, le 2 catenelle, la maglia bassa e continuo così sino a raggiungere il successivo gruppo di 3 maglie alte. Ho raggiunto il successivo gruppo di 3 maglie alte, quindi lavoro come abbiamo fatto prima 3 catenelle, una maglia alta sopra la prima maglia alta, 3 catenelle, nel secondo arco di una catenella mi vado a lavorare le 3 maglie alte chiuse insieme, 1, 2, 3, chiudo la catenella, le 2 catenelle di separazione, la maglia bassa, poi lavoro 1, 2, 3 catenelle, maglia bassa nel successivo arco di 3 catenelle, 1, 2, 3,
e vado a lavorarmi nel primo arco di una catenella le 3 maglie alte, 1, 2 e 3. Chiudo la catenella, le 2 catenelle, la maglia bassa sopra la chiusura delle 3 maglie alte, 1, 2, 3 catenelle e vado a lavorarmi la maglia alta sopra l'ultima maglia alta del giro sottostante e poi procedo come in precedenza, le 3 catenelle, la maglia bassa nell'arco, le 3 catenelle e in ogni V che ci troviamo lavoriamo le 3 maglie alte, 2, 3 e chiudo e proseguo così per tutto il giro. E infatti iniziamo a creare gli aumenti per gli scalfi e qui abbiamo il nostro angolo, iniziamo a creare il nostro angolo. Termino il giro con una maglia bassissima sopra la chiusura delle 3 maglie alte, in questo modo. Poi, sempre con una maglia bassissima, vado al centro delle 2 catenelle e lavoro 1, 2, 3 catenelle, che sono la nostra prima maglia alta, una catenella di separazione, un'altra maglia alta sempre nell'arco delle 2 catenelle. Poi lavoro 1, 2, 3 catenelle, vado sopra la maglia alta singola e vado a lavorare una maglia alta, una catenella ed una maglia alta. Poi lavoro 1, 2, 3 catenelle, vado nel successivo arco di 2 catenelle e vado a lavorarmi un'altra maglia alta, una catenella, una maglia alta e procedo così per tutto il giro, una maglia alta, una catenella e una maglia alta sopra nell'arco delle 2 catenelle sopra le 3 maglie alte chiuse insieme e quando ci troviamo l'angolo sopra la maglia alta singola dovremo lavorare la maglia alta, la catenella e la maglia alta, così per tutto il giro. Termino il giro con una maglia bassissima sopra la prima catenella della prima maglia alta, in questo modo. Sempre con una maglia bassissima vado nell'arco di una catenella e lavoro come ho fatto in precedenza, le 3 maglie alte lavorate e poi chiuse insieme, quindi 1, 2, 3 catenelle che sono la nostra prima maglia alta e 2 maglie alte seguenti, quindi 1 e 2, chiudo insieme le maglie, lavoro la catenella, così sono strette, 2 catenelle e lavoro una maglia bassa sopra la chiusura delle 3 maglie alte, 3 catenelle, 1, 2, 3, maglia bassa nell'arco di 3 catenelle, 1, 2, 3 catenelle, vado nell'arco successivo di una catenella e lavoro nuovamente le 3 maglie alte, 1, 2 e 3. Chiudiamo la catenella, le 2 catenelle, maglia bassa sopra la chiusura, 3 catenelle, maglia bassa nell'arco di 3 catenelle e procedo così per tutto il giro. Termino il giro con una maglia bassissima sopra la chiusura delle 3 maglie alte. Con una maglia bassissima entro nell'arco di 2 catenelle e lavoro 1, 2, 3 catenelle che sono la nostra prima maglia alta, una catenella, una maglia alta,
una catenella ed una maglia alta. Poi proseguo con una, 2, 3 catenelle e vado a lavorarmi nel successivo arco di 2 catenelle sopra le maglie alte, una maglia alta, una catenella ed una maglia alta. Poi lavoriamo 3 catenelle e andiamo a lavorare nell'arco successivo e lavoreremo in questo modo. Ecco qui, lavoreremo in questo modo in tutti gli archi sino a raggiungere questo punto qui dove abbiamo iniziato a fare gli aumenti. Quindi fino qui lavorerete una maglia alta, una catenella, una maglia alta, qui invece andremo a lavorare le 3 maglie alte. Ho raggiunto l'angolo, quindi lavoro 1, 2, 3 catenelle, vado nell'arco successivo. Qui, come potete vedere dai giri precedenti, abbiamo iniziato a fare gli aumenti e lavoreremo una maglia alta, una catenella, una maglia alta, una catenella ed una maglia alta. Poi lavoriamo una, 2, 3 catenelle, andiamo nell'arco successivo e lavoriamo lo stesso, una maglia alta, una catenella, una maglia alta, una catenella, una maglia alta. Poi proseguiamo con le 3 catenelle, 1, 2, 3 e nell'arco successivo andiamo a lavorare maglia alta, una catenella, maglia alta. In questo modo dovremo lavorare per tutto il giro. Quando ci troviamo l'angolo dove dobbiamo creare l'aumento, lavoreremo le 3 maglie alte. Chiudo il giro con una maglia bassissima sopra la prima catenella della prima maglia alta. Con una maglia bassissima vado al centro di una catenella e lavoro una, 2, 3 catenelle che sono la nostra prima maglia alta e lavoro successive 2 maglie alte, una, 2 e chiudo insieme. Poi lavoro una maglia bassa, una, 2 catenelle e la maglia bassa sopra la chiusura del gruppo di 3 maglie alte. Poi lavoro una, 2, 3 catenelle e vado a lavorarmi una maglia alta sopra la maglia alta singola. In questo modo abbiamo creato un nuovo aumento. Poi lavoriamo una, 2, 3 catenelle, maglia bassa, una, 2, 3 catenelle e andiamo a lavorare nell'arco di una catenella un nuovo gruppo di 3 maglie alte, una, 2, 3. Chiudiamo le maglie insieme, la catenella per stringere, 2 catenelle ed una maglia bassa sopra la chiusura. Poi lavoriamo una, 2, 3 catenelle e proseguiamo come da schema, in questo modo. Adesso lavoriamo così per tutto il giro, però dovremo lavorare questi giri qui, vi faccio vedere. Dobbiamo lavorare 1, 2, 3, 4, 5, questi giri qui, questa sequenza, fino a raggiungere l'altezza del sottobraccio. Termino il giro con una maglia bassissima sopra la chiusura delle 3 maglie alte, allungo un attimo il filo perché ho raggiunto la lunghezza da me desiderata. Adesso sistemate il lavoro. In questo modo sistemiamo il lavoro e facciamo combaciare bene
le parti dove iniziano gli aumenti. Quindi questo è una parte di angolo e lo vado a far combaciare perfettamente con quello di sotto. Quindi sistemiamo, faccio combaciare perfettamente i punti dove abbiamo creato l'angolo e qui, come potete vedere, abbiamo i gruppi delle 3 maglie alte e 3 maglie alte e lo stesso la parte di sotto. Io con un marcapunti oppure con uno spillo prendo la parte verso la manica, quindi qui blocco, perché poi andrò a lavorare per creare la parte di sotto. Lo stesso sistema lo, lo sistemerò sull'altro lato, quindi dove abbiamo i 3 punti alti che poi verrà lavorato l'aumento qui, li faccio combaciare perfettamente con la parte di sotto, così, e blocco la parte che va verso la manica in questo modo. Ok, sistemato. Adesso riprendo la lavorazione per lavorare la parte di sotto della maglietta. Una volta sistemato il lavoro, riprendo la lavorazione, quindi riprendo il lavoro e procedo come da disegno. Quindi con una maglia bassissima vado al centro dell'arco di 2 catenelle, lavoro 1, 2, 3 catenelle che sono la nostra prima maglia alta, una catenella, una maglia alta, 3 catenelle e vado nel successivo arco di 2 catenelle a lavorare nuovamente una maglia alta, una catenella ed una maglia alta. Procedete così sino a raggiungere il punto dove abbiamo fermato e vi faccio vedere come continuare per l'altro lato. Ho lavorato fino al punto dove ho messo il segno. Adesso che cosa faccio? Le 3 catenelle, 1, 2, 3, entro nell'arco delle 2 catenelle e poi passo nell'arco delle 2 catenelle sul retro, tiro il filo e mi vado a lavorare una maglia bassa, poi lavoro 1, 2, 3 catenelle che saranno la nostra prima maglia alta, una catenella e vado a lavorare prendendo sempre entrambi i 2 archi una nuova maglia alta in questo modo ed ho unito le 2 parti. Tolgo lo spillo e volto il lavoro. Perché ho lavorato anche la maglia bassa? Per far mantenere meglio la chiusura del giro manica. Adesso lavoro 1, 2, 3 catenelle, vado nel successivo arco di 2 catenelle e mi vado a lavorare nuovamente la maglia alta, la catenella e la maglia alta e lavoro come da disegno sino a raggiungere l'altro lato dove abbiamo messo il segno. Ho raggiunto l'altro punto segnato per chiudere
il giro manica, ho lavorato le 3 catenelle. Adesso, come abbiamo fatto in precedenza, entro nel primo arco di 2 catenelle e nel corrispondente arco di 2 catenelle del dietro e lavoro una maglia bassa. Poi lavoro 1, 2, 3 catenelle che sono la nostra prima maglia alta, una catenella di separazione e vado a prendere per lavorare la maglia alta entrambi gli archi di 2 catenelle e lavoro la maglia alta in questo modo. Tolgo il punto, lo spillo che abbiamo segnato, volto il lavoro in questo modo e procedo come da disegno. Quindi vado a lavorare 1, 2, 3 catenelle e vado a chiudere, perché mi trovo la chiusura, vado a chiudere con una maglia bassissima sopra la prima catenella della prima maglia alta del giro in questo modo ed abbiamo chiuso. Adesso procediamo come da disegno. Entriamo nell'arco di una catenella, lavoriamo 1, 2, 3 maglie alte che sono la nostra 3 catenelle, scusatemi, che sono la nostra prima maglia alta, una seconda maglia alta, la terza maglia alta, chiudo le maglie insieme, la catenella per chiudere bene le maglie, una, 2 catenelle, vado a lavorare la maglia bassa e chiudo. Poi lavoro 1, 2, 3 catenelle, maglia bassa nell'arco di 3 catenelle, 1, 2, 3 catenelle e vado nel successivo arco a lavorarmi le 3 maglie alte lavorate e poi chiuse insieme. Chiudo con la maglia bassa, le 2 catenelle e la maglia bassa e procedo così per tutta la circonferenza, per tutto il giro. Adesso lavoriamo sempre in tondo sino a raggiungere l'altezza desiderata. Io ho raggiunto l'altezza che volevo realizzare e chiudo il giro. Lo chiudo con una maglia bassissima sopra la prima catenella della prima maglia alta. Poi sempre con una maglia bassissima vado al centro nell'arco di una catenella e lavoro 1, 2, 3 catenelle che sono la nostra prima maglia alta, poi vado ad eseguire altre 2 catenelle qui nella prima catenella che abbiamo lavorato e lavoro altre 2 maglie alte, una e non la chiudo, lavoro la seconda e non la chiudo. Adesso chiudo tutte e 3 le maglie alte insieme, lavoro la catenella e vado a lavorare una maglia bassa nell'arco delle 3 catenelle in questo modo. Poi lavoro nuovamente una, 2, 3 catenelle e vado a lavorare le 2 maglie alte lavorate e poi chiuse insieme qui dove abbiamo lavorato la maglia bassa. Quindi la prima maglia alta, la seconda maglia alta e chiudo tutte e 3 le maglie alte insieme, una catenella e vado a realizzare una maglia bassa qui nell'arco di una catenella e procedo così per tutto il giro. Vi faccio rivedere. Quindi una, 2, 3 catenelle, la seconda maglia alta la lavoriamo qui nella maglia bassa, lavoro un'altra maglia alta, la terza, in questo modo, chiudo le maglie insieme, la catenella per stringere le maglie alte, vado a lavorare la maglia bassa nell'arco delle 3 catenelle in questo modo e creiamo
il bordino di rifinitura come l'abbiamo realizzato per, per lo scollo. Lavorate così tutto il giro e vediamo come si chiude. Termino di lavorare il giro con una, due, 3 catenelle e le successive 2 maglie alte nella maglia bassa, una e due, chiudo le maglie insieme, la catenella e vado a chiudere l'ultimo gruppo di 3 maglie alte qui alla base dove abbiamo creato il primo con una maglia bassissima, entro e chiudo. Stacchiamo il filo ed abbiamo finito. Una bella vaporizzata, vediamo dopo il risultato.